SEMPLIFICHERA IL TUO LAVORO, PAPA Era la mia fermata Io conosco la città come il palmo della mia mano Ehi, ma è nuova Ma le cose a Robot City stanno cambiando Sia fermi! Non fabbricano più pezzi per il tuo modello Ti potenzi e passa la paura Guarda, reggi bicchieri di serie Scegli o i nuovi componenti o la rotomazione Qualcuno vuole dare un giro di vite Sai cos'è che non può permettersi i nuovi componenti? Un ferro vecchio! La città cade a pezzi Non siamo rottani, non siamo da discarica E non ci faremo trattare in questo modo Oh, posso ripararti io? Eh no, attento Un piano piano Oh, ti sto massacrando! Ma affinché degli zeri Siamo venuti a salvarti! Possano pareggiare i conti Come stiamo andando finora? C'è bisogno di un eroe Ci vogliono potenziati? Facciamoli contenti! Dai grandi numeri Distruggilo! Dai creatori dell'era glaciale Un'avventura appassionante come non ne avete mai viste E questi perdenti? Signore, noi sono una donna Ai! DJ Francesco e Rodney Poi ci sono Cappi Ratchet Big Weld Chi è quella pupa con quel bel di dietro? Crank Qualcuno chiami una gru? Piper? Mi chiamo Piper Fa rima con Biper E Fender Io sono un vincente! Oh no Robots Le raccolgo io Guarda, guarda, guarda Fanno un braccio di ferro Prossimamente